No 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 Dove è il generatore? Ma che vuoi? Arrivo io mi giusto tutto Ma perché ti metti sempre a 90 che ti abbassi? Perché gli piace stare a 90 Adesso capirò Eh sì Eh sì Eh sì Ragà non lo dobbiamo fare troppo alto Perché sennò poi dopo ci Non ce ne accorgiamo quando ci vengono a stuprare casa Eh addirittura stuprare casa Perché vorresti dire che non è vero? Quante volte l'ho fatto? A casa mia non è mai entrato nessuno Vabbè ma tu sei in casa a parte sei Io sono in una casa barba Va bene? Una casa che? Ah Una casa a parte Ah lui vive in una casa fatta Cioè una bara A forma di casa No bara che cazzo vuol dire bara Cioè Vado al bar Vado al cimitero Scavo una bara Soprattutto per tutti E blu vanno al centro a prendere tre cose Smeraldi Vado io al centro Ragazzi non ce li facciamo fregare Ragazzi vado io al centro tranquilla Ok ok Scusi tu Tranquilli se ci arriva ovviamente 16 blocchi Sì dai ci arrivo No c'è anche il blu C'è anche il blu C'è anche il blu C'è il blu C'è il blu C'è il blu Ma quando si scazza Se sono io a Gesù Cristo C'è anche il blu C'è anche il blu C'è anche il blu Sì ma stai zitti No tu sei nabu Qua l'unico forte sono io Che cacchio volete No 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 Vabbè dai vaffa al culo Mi togli a quarto di vita Con un colpo è blu Vaffa al culo Te l'ho detto che sei nabu Te l'ho detto che sei nabu Sì che non mi vuoi scolpare Sì per Non c'è quello che segnala Ogni persona che trova Su forte Non si dicono ste cose Che figura ci faccio Ma come ha allargato Bello mio vieni qui Ma ci sono i diamanti là Amore vieni qua Ma di nuovo Mi guarda morire Questo c'è l'autoclick Non è possibile Questo è autoclick Questo è autoclick Cazzo lo segnalo Ma dove autoclick Basta fare così No bro Non funziona Lui colpisce molto più velocemente Molto più spesso E lui c'è il cazzo più grosso Farà qualcosa di possibile Eh vabbè Non puoi dire nulla Muto Buttati giù Lali Buttati Oddio Mamma mia Quanti problemi Wizard Wizard Ma mai ho due esmeraldi Se non mi uccidono Li porto a casa 1796 comprato È una trappola I genitori di diamante Sono stati potenziali Il livello 2 Regà non ci fate caso Vi ho comprato sul sito Wizardzone.com Non vi potete aspettare Che sia lungo Curcure è stato ucciso Perché su Amazon Su Amazon erano esauriti Giocatori per le Bad Wars Rest in James Ward È stato ucciso Con Da Piedemain Piedemain È stato ucciso da tua madre Ok Piedemain Per favore Mi fai colare Allora nella Nella Ender chest Ci sono due esmeraldi Non possiamo Guardare la tua ender Monella Allora Nella chest normale Sperando che non ci pusci Non ci dilubino Sei una monella Dai Sono in live No ma comunque sia nel video Non lo dire Ah no Beh ovvio Porco Ah ma beh Non sei stronzo Dillo Cosa Sono stronzo Devo dire Dillo che sei stronzo Sono stronzo Not stonx Very strong Very very not stonx Regà È un attimo Sto prendendo i diamanti Zio Io li sto prendendo Gli esmeraldi Al centro La fa culo Allora C'è la fa culo Sono su Il diamanti Leven Su Su E su Mamma mia Ragazzi Allora ragazzi Per chiunque fosse interessato Cerco gente con cui fare Le bedwars Occetera Comunque sia Sta roba Su fear games Per chiunque fosse interessato Migliore di loro Mi faccio sapere Sti nabi Ti fosse interessato A comprare un lore Costa 400 euro all'anno Ah ok Sì su wizardone.com Mi raccomando Esatto È il sito migliore Che potete trovare Però con il codice sconto Autismo Avrete il 99% di sconto E costerà 10 euro al mese Allora Il sito wizardone.com L'ho aperto io Esiste per davvero Però lo vorrei aprire Sono tutti prodotti di wizard Con cui io ci faccio i soldi Quindi se ho una merda Non è colpa mia Quindi se mi arriva una cacca Di elefante a casa È la merda di wizard Perché wizard la fa Ferro io sei smeragli Rega Se mi prendo la spa Rega mi prendo la spada Contracolpo Bastoncino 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 di cerchiciano Come scroto cosa? Ho uno scoto a 15 strati Con classico rinnovo A 4 euro e 99 Dal rimborso Ma che rimborso? Devi essere proprio stronzo Se lo fai No la fai mio Vai via E anche l'altro mio Dammi Dammi lo smeraldo E fino al diamante E mi butto con i diamanti E gli smeragli Ah se coglione scusa E lo so Rega dai Trovate gli giocatori migliori di questi Che questi sono Le tippe assurde Beh se io faccio il serio Guarda che gioco bene Adesso rega Faccio il serio Ovvio Se c'è voglia Forza d'oro Fatta Basta cazzeggiata Gioiciamo serie Mi sembra giusto Questo vuol dire giocare serie E' ovvio fra E' fottutamente ovvio Si ma se dici tutte queste parolacce Questo video non lo monetizzerò mai Ah perchè cercavi la monetizzazione Ma dillo subito allora Allora ciao a tutti E' lukiti Eh ok Non così Un po' troppo Va bene Posso dire le tabis Porca sozza So per volare per terra Oh grande wizard Ok wizard è un buon player Perché ti ha regalato uno spade in diamante vero? No Stare Pensi che mi si possa Corrompere Eh Si No Beh è regione Ho tre diamanti? Vado a prendere i smeraldi? No Torno a casa con i diamanti Va Sì io ne ho messi due qua No Stare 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 Dark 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 Eh Eh Rai sono full diamond eh Aspettate Aspetta mi aspettano Infatti vado a prendere i diamanti Rega non li prendono più loro Stavo scherzando Rega quanti abbiamo di diamanti a casa? Eh io ne sto portando quasi due Come se lo aspetta un attimo tre Se puoi aspettare un attimo tre Però a casa quanti ne abbiamo Wizard Ragazzi blu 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 Stanno cercando di pusharci Occhio Ma non push Allora non push Allora non puoi stare blu Stai tranquillo Sono tranquilli Eh non direi Da noi blu Se ci arrivano in base Ragazzi abbiamo Abbiamo nove Diamanti Ho 24 Siamo andare Aspetta Luce entrano in base Perché voi vi siete distratti Mamma mia Come vi metto Fermo di Iron Golem Contro delle cose Abbiamo 12 diamanti Ragazzi Fra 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 guarda un po Fra guarda un po Boom 1 Sì ogni tanto Cascaro pure Boom 2 Dove non go Abbiamo Non c'ho mai giocato Seriamente Questa è la partita più seria Che abbiamo mai giocato Sì Di puttana Sì Fai spamma Di faccio Spamma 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 Ora che è chiuso il muro Spamma Ora zio bambino Di merda Vado a prendere Altri diamanti Zio bambino Mamma mia Zio bambino Ma come l'hai detto Ragazzi Sto per portare in base Altri 4 diamanti Mi pusciano tutti blu Rega venite No Aspetta Oh io sto per portare in base 4 diamanti Per cui non posso No no fermo fermo Non sparagli Non sparagli Fermo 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 Ho un'idea Fermo fermo fra Fermo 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 Non pusciare Fermo Fermo Wizard Fermo Ragazzi abbiamo 17 smeraldi In base Non vorrei dire No In realtà 20 Vengo darvi una mano Tanti diamanti Regale No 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 Tanti diamanti Non ci servono più Le do allora Tanto cazzo No perché Tanto Oh Fermo Wither Smetti La Wither Fermo Fermo Faranno anche loro E ti sparo O madonna Ma dove siete Ma i bambini E' uno di Come? Come? Come ho fatto? Ok E' la loro fine Regala faccio una cosa 1 2 Come stavo per fare Dark Fermo Zitto Fermo Maglio da sfondare il buco del culo Bambini di merda Ma veramente una via più ferro? Sì perché l'ho usato un po' per le scone Beh tu le troverai long golem Guardate nella cesta Ma io posso Tu no Allora guardate nella cesta Ok Fatemi Ragazzi fatemi prendere le fireball Fermo Le fireball L'ho fatta io eh Ok Aspetta aspetta ci sono pure le mele d'oro Portatene Fermo Lascia stare Devi muovere Sto arrivando E vabbè Come ho detto E adesso li facciamo il culo strisce zio Eh mi sarà Mi sono già rifatto Mi avevo tutto full diamond E lo cazzo Vai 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 Stai lì Stai lì zio Stai lì bambino di merda E uno Ok E uno è andato Regà ma non ho capito Ma ci stiamo busciando solo con i blu E il resto della ciurma dov'è? E uno è andato They stupid catch me on side memes They're pickle rick memes Man fuck Normie When I die bury me inside a Gucci coffin May kiss all day in the rain no stopping J kill Josh I ain't make tracks too often I don't need a gold chain Cause we're too damn awesome When I die bury me inside a Gucci coffin May kiss all day in the rain no stopping I don't know when I die in the rain no stopping